Benvenuti, benvenuti a Helly Smackdown, sulla piazza Helly Smackdown, sulla piazza Seba ha acceso il motore anche Sebastiano è un pilota Hyperion in collaborazione con Lorenzo Riva Stavolando Sebastiano con un nuovissimo modello della Mikado è il 600 SE che praticamente è una classe superiore è come classe 90, vedete la potenza estrema di questo modello elettrico ma veramente potente bravissimo anche Sebastiano molto preciso sentite le pale come esprimono la potenza le pale spalano attenzione, eccolo qui grande grande Sebastiano un applauso Sebastiano perché anche lui non si sta risparmiando niente per divertire tutto il pubblico oltre che se stesso bellissimo anche queste manovre veramente precise vediamo anche prossimamente anche insieme all'aeronautica militare guardate che quanta lo sta facendo con che precisione sta passando un applauso per queste cose bravo Sebastiano grande commento in diretto dal nostro Fausto Eligo grande professore dell'Elimodello guarda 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 che disegni Skyder perfetta attenzione questo momento proprio dedicato al pubblico guarda che esibizione Sebastiano guardate a pelo d'acqua eccolo lì lì bassissimo di quota guardate l'acqua che rumore che emozione l'acqua visto hai visto come si muove fa le gocce le gocce lui crea la balea attenzione il rischio di Seba guardalo lì vai Tony preparati vai Tony eccolo lì davanti bellissimo questo volo lo controlla è lui il capitano è lui il pilota del suo elicottero guardalo lo giro dappertutto dammi un nome di una è il pilota del suo l'acqua è il pilota del suo lato che si muove e che si muove Sta facendo le onde E hanno la fa' precisissima E' una quota veramente bassa Un grande applauso E anche al suo sposo Qui presente Fly Model Company Fly Model Company Guardate che quote Wow Occhio agli astronauti Space TV Bellissima anche questa figura Grande padronanza Del mezzo E anche il mezzo Che comunque Dà la possibilità Di avere Di fare cura Questa precisione Guardate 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 Massissimo Grandissima sera Incredibile Ha creato il vuoto Dentro l'acqua Sentite il rumore delle pale Il rumore delle pale Della quota Che è chiamata a fare un lavoro Intanto sta soffrendo Mattis sta soffrendo Mattis sta soffrendo Ma lui sta godendo come un maiale Grande Mattis Guarda che cielo azzurro Che splendore Queste immagini Faranno il giro del mondo Nell'aria di Giammarina E li spenda uno Dopo Anche Sebastiano In autorotazione Bravissimo Motore spesso Atterraggio perfetto Grazie Sebastiano Grazie Sebastiano Ok adesso Questo era l'ultimo volo Della mattina Andrà su Toni con un aereo Un volo un po' diverso Grazie a tutti